Ora di più però Fini mondo, è fini mondo Grandina come farina colta Tempesta Ma l'istra è così simile E che è? Ma l'istra è così simile E' grandina Tempesta Ma non è proprio migliore Tiro lì lì al banco Con vento pazzesco Tiro l'allagato ormai Tiro l'allagato Tempesta l'allagato Tempesta l'allagato L'allagato di vento Tempesta l'allagato Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Si sta scaricando. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.